del B22 va a hablar sobre libros y películas. Esperamos que os guste. Muchísimas gracias a Anna Ibáñez por su trabajo e su pazienza. Questo è l'ultimo podcast del Dipartimento di Italiano per quest'anno. Speriamo di poter presentare altre cose per il prossimo anno scolastico. Vi auguriamo una bella estate e tantissime grazie agli studenti del gruppo di B22 che ci consiglieranno dei libri e dei film. Alla prossima! Salve, mi chiamo Anna e la mia proposta per la giornata del libro 2025 è il Decameron. È scritto da Giovanni Boccaccio tra il 1349 e il 1353. Prima di tutto dirò che Decameron è una parola greca che significa 10 giorni e il libro di Boccaccio ha infatti una struttura divisa in 10 giornate per un totale di 100 novelle, cioè 10 al giorno. Boccaccio crea una cornice storica, la Firenze del 1348, al tempo della pandemia di peste nera, dove una brigata di 10 giovani, 7 donne e 3 uomini decide di lasciare la città e di trasferirsi in campagna, fuggendo così dalla peste. Per passare il tempo iniziano a raccontare a turno delle storie. Ogni giorno uno di loro sceglie l'argomento e ognuno racconta una storia legata a quel tema. I temi delle novelle sono molto diversi e spaziano dal comico al tragico, dal sacro al profano. I personaggi, donne o uomini, sono di vari ceti sociali, sia nobili, mercanti, servi, chierici, e con tutti quanti il Boccaccio dimostra avere una grande conoscenza della natura umana dell'epoca e una grande abilità nel costruire personaggi coinvolgenti. Nelle novelle si celebra spesso l'ingegno, come in quella di Chichibio e la Gru, dove il protagonista è un maestro dell'umorismo, la furbizia e l'improvvisazione. L'astuzia, come in Andreuccio da Perugia, il desiderio e la naturalità degli istinti, come in Filippo Balducci e la novella delle papere. È presente anche il tema dell'amore, sia l'amore tragico sia l'amore fortunato. Si parla anche di libertà individuali, d'adulterio, la moglie che inganna il marito come Peronella e il garzone nella botte. Nonostante il Decameron sia un capolavoro del Trecento, è stato considerato un libro scandaloso per le trame licenziose di alcune delle novelle. Io lo consiglio vivamente, anche se è scritto in italiano volgare quasi 700 anni fa. Si tratta di un libro davvero attuale che connetta con il lettore moderno. Le novelle sono simpatiche, divertenti e agili. Se ve la sentite di leggerlo in italiano del Trecento, va bene, se no ci sono tanti adattamenti all'italiano di oggi. E un vantaggio di questa opera è che le novelle sono indipendenti tra di loro e se non volete leggerne tutte puoi scegliere di leggerne una, due o qualsiasi numero che decidi. E per quanto riguarda il film, la mia scelta è senza dubbio Cinema Paradiso, secondo me un vero capolavoro del cinema italiano. Nuovo Cinema Paradiso è un film del 1988 di genere drammatico-sentimentale diretto da Giuseppe Tornatore, con una colonna sonora sublime composta da Ennio Morricone. Ha vinto il premio Oscar al miglior film straniero nel 1990. Tra gli attori principali spiccano Philippe Noiret come Alfredo e Salvatore Cascio nel ruolo di Totò Bambino, con una interpretazione fantastica, un bambino simpatico, spontaneo e di una grande tenerezza. Il film è ambientato in un piccolo paese siciliano del dopoguerra. Racconta la storia di Salvatore, Totò, un famoso regista che ritorna al suo paese natale dopo tanti anni e attraverso i suoi ricordi, legati sempre al cinema, conosciamo la sua infanzia, la profonda amicizia che si sviluppa tra lui e Alfredo, il proiezionista del piccolo cinema del paesino.
Del film direi che è un viaggio toccante nella memoria, una lettera d'amore al cinema, al suo potere, alla nostalgia dell'infanzia e all'amore giovanile, una storia di crescita, di sogni e di rinunci. Celebra l'importanza dei ricordi e di avere sempre presente da dove veniamo e i legami affettivi. Insomma, è un film indimenticabile, meravigliosamente rafforzato dalla musica di Ennio Morricone. Per concludere, direi che Cinema Paradiso è, a mio parere, uno di quei film che hanno la capacità di emozionarti ogni volta che lo vedi. Cinema Paradiso è pura magia. Ciao, mi chiamo Anna e vi parlerò del film C'è ancora domani. C'è ancora domani è un film del 2023 co-scritto da Paola Cortellesi e Valerio Mastandrea e diretto e interpretato da Paola Cortellesi al suo debutto alla regia. La lingua originale è il romanesco con alcuni dialoghi in italiano e inglese. È una produzione italiana con una durata di 118 minuti e girata in bianco e nero. Il film è una combinazione tra genere drammatico, storico e commedia. È stato un successo al botteghino, essendo apprezzato dalla critica italiana ed estera per la regia e per le tematiche di forte attualità, legate alla cultura patriarcale, alla violenza di genere e ai diritti delle donne. La trama si sviluppa a Roma in maggio del 1946. Dopo la devastazione della Seconda Guerra Mondiale, Roma, come il resto dell'Italia, è occupata dagli alleati. In città vive la famiglia Santucci, composta dalla madre Delia, dal marito Ivano, uomo violento che quotidianamente fa violenze fisiche e psicologiche contro la moglie, e 3 figli, Marcella e 2 ragazzi. Delia sembra decisa a scappare dal marito e sceglie il 2 giugno per farlo, ma il suocero muore e Delia deve restare a casa. Però la donna non si perde d'animo e pensa che c'è ancora domani per farlo. La mattina seguente Delia lascia sul comodino di Marcella una busta con una lettera e con dei soldi per studiare e diplomarsi, contro il pensiero di Ivano per il quale non vale la pena sborsare dei soldi per l'istruzione delle figlie. Il film ha ricevuto il David de Donatello alla miglior regista esordiente, miglior attrice protagonista, miglior attrice non protagonista, miglior sceneggiatura originale e il David dello spettatore. Adesso vi parlerò del libro Io non ho paura di Niccolo Ammaniti. Niccolo Ammaniti è nato a Roma nel 1966, ha esordito nel 1994 con il romanzo Branchie, dopo ha pubblicato la raccolta dei racconti Fango e nel 1999 il romanzo Ti prendo e ti porto via. I suoi libri sono tradotti in francese, tedesco, spagnolo, greco, russo e polacco. Dopo Ti prendo e ti porto via, Niccolò in questo romanzo va al cuore della sua narrativa con una storia tesa e dal ritmo serrato. Michele Amitrano, 9 anni, si trova di colpo a fare i conti con un segreto così grande e terribile da non poterlo raccontare, e per affrontarlo dovrà trovare la forza propria nelle sue fantasie di bambino, mentre il lettore assiste a una doppia storia, quella vista con gli occhi di Michele e quella tragica che coinvolge i grandi di Acqua Traverse, misera frazione dispersa tra i campi di grano. Il risultato è un racconto potente e di assoluta felicità narrativa.
La storia è ambientata nell'estate storrida del 1988, nella campagna di un sud d'Italia non identificativo, ma ha evocato con rara forza descrittiva. In questo paesaggio, dominato dal contraste tra la luce del sole e il buio della notte, Amminiti alterna la commedia, il mondo dei rapporti infantili, la lingua dei bambini, la loro tenacia, la forza dell'amicizia e il dramma del tradimento. E insieme tratteggia un indimenticabile campinario di adulti. Romanzo della scoperta di sé attraverso il rischio più estremo e la necessità di affrontarlo. Io non ho paura diventa un addio all'età dei giochi e dello stupore, all'energia magica che fa lottare contro i mostri e si insinua sotto pelle in ciascuno di noi con una tenera pugnaletta del petto. Ciao, sono Maria Jesus e le mie proposte sono il film La dolce vita e il romanzo I promessi sposi. La dolce vita è un film italiano del 1960, scritto e diretto da Federico Fellini, con Marcello Mastroianni, Anita Ekberg e Anouk Aimée. Acclamato universalmente, è considerato da molti l'opera migliore del regista e uno dei più grandi successi della storia del cinema. E alcuni critici lo considerano il più grande film mai realizzato. È stato presentato in anteprima al Festival di Cannes, dove è stato premiato con la Palma d'Oro del 1960. Nella dolce vita si racconta l'avventura del fotoreporter Marcello Rubini alla costante ricerca della foto dell'anno. Per trovarla, Rubini passa da una festa all'altra organizzata dall'alta società dell'epoca. Quando Marcello viene a sapere che una grande diva del cinema, Silvia, sta per sbarcare a Roma, vede la sua grande occasione e decide di inseguirla per tutta la città, fino a trovare il momento perfetto per finire in prima pagina nella sezione Showbiz. La dolce vita non è un film qualsiasi. Questo film è considerato una delle opere più importanti di Fellini, tanto che a 60 anni dalla sua uscita è ancora oggetto di studio da parte dei cinefili, accademici e scuola di cinema. I promessi sposi è scritto da Alessandro Manzoni e pubblicato nel 1827. È uno tra i libri più letti e conosciuti in Italia. Insieme a opere del calibro della Divina Commedia di Dante Alighieri è oggi studiato in moltissime scuole e università italiane. Il romanzo narra il rapporto e le vicissitudini di due giovani, Lucia Mondella e Renzo Tamagino, che sono stati promessi l'uno all'altra. Il loro matrimonio però è ostacolato da un certo Don Rodrigo, il quale, innamorato di Lucia, ordina ad un abbondio, curato di un paese che si trova nei pressi del lago di Como, di non celebrare il loro matrimonio. Don Rodrigo arriva persino a far rapire Lucia da un uomo chiamato l'anonimato, ma c'è un colpo di scena. Quest'ultimo, invece di consegnare Lucia a Don Rodrigo, decide di liberarla. Vi consiglierei di leggere questo romanzo per scoprire come finisce la storia. Salve, sono Pablo e vorrei parlarvi di un film che si chiama Il giorno della civetta. Film del 1968, diretto da Damiano Damiani, tratto dall'omonimo romanzo di Leonardo Sciascia. L'attore principale è Franco Nero, che va accompagnato dalla celebre Claudia Cardinale. In questo film, la cui azione si svolge in Sicilia nel 1961, il carabiniere Carlo Velodi indaga sull'omicidio di Salvatore Colasberna, un imprenditore edile ucciso dalla mafia. Carlo cerca le prove per incastrare un potente mafioso con molte difficoltà in un'isola dominata dalla mafia. È la Sicilia dell'omertà e dei delitti impuniti.
È un film poderoso, pieno d'azione, con un ottimo lavoro degli attori. Ci troviamo senza dubbio di fronte a un capolavoro del cinema italiano. E adesso vi parlerò di un libro chiamato La forma dell'acqua, che è un romanzo di Andrea Camilleri, scrittore italiano del XX secolo. Pubblicato nel 1994, è il primo romanzo delle avventure del commissario Montalbano, serie molto celebre che è stata adattata per la televisione. Questo giallo ci racconta la storia di come il commissario deve indagare la morte violenta di un politico locale, in una Sicilia con molti problemi di corruzione. Le indagini di Montalbano e i personaggi dei Basifondi formano un racconto pieno di emozioni. Camilleri scrisse 28 romanzi di questa serie, l'ultimo pubblicato nel 2020, dopo la morte dell'autore avvenuta nel 2019.